Pensavo ormai che questo mondo fosse cambiato, ma in realtà è ancora stato di merda Sai ancora mangiare la Nutella, giri con tua sorella bella Ma non parlo, sto con la faccia nella zona, sto con un Creson, oh my god, oh my love Ho lasciato l'amore, ho lasciato una donna In un anno ho fatto un salto e ho migliorato, mi vuoi picchiare allora fallo e non hai neanche il coraggio Mentre i miei omi si muovono ad agio, guarda che io ho il coraggio Ti ho rimesso nella lista di chi vuole picchiarmi, non uso le armi ma tengo un condo per pull a party Zero con danni, zero danni nel mio corpo, giubbato antiproiettili e non passano buchi di una glock calda Sogno di fare carriera in quella cameretta Ho iniziato a fare chill, adesso nella mia collana di diamanti ho messo Non finirò in arresto, ma riesco qua a dissarti